Oddio, il trailer! Oddio, play play. Ok. Dai. Uno stronero! Un pallone! Un pallone! Un pallone! Il storm! Panna l'ospite! Humanium! Humanium! Il sit! Il sit! Il sit! Un pallone! Un pallone! Accroce! Accroce! Il millennium! Il millennium! Puttana ma è sottilissimo! Adesso non è proprio... No! Che puttana! Dile sul culo! Dile sul culo!